un minuto uguale a un'ora un minuto e la pasta è scotta un minuto e l'aglio è troppo fritto il verbale è letto, i sogni nel cassetto è un alibi di ferro, dammi un coltello non peggiorare questa situazione meno male che non c'erano le prove meno male che dovevo stare tranquillo ed ora grazie, no, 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 grazie bloccato davanti al mio destino fermo come quell'ascensore del tribunale in via nazionale davanti al mercato centrale, fermo davanti a questa pasta scotta eppure dovevi immaginartelo, te lo dovevi aspettare qualcosa di simile almeno imbecille, un minuto è uguale a un'ora un pensiero, uno, uno solo quel puzzo d'aglio troppo fritto ed ora grazie, no, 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 grazie fermo, ascolto il verbale fermo come se fossi fatto magari fermo vedo il mio corpo da lontano fermo, guardo la terra fermo come una scimmia nello spazio fermo come due scimmie nello spazio fermo, sudore freddo fermo, eppure tutto vero davvero fermo qui, là, qua, lì, ma un minuto è uguale a un'ora un pensiero, uno, uno solo quale?